Abbiamo fatto 2 settimane nel nord del Pakistan e sono state 2 settimane bellissime, abbiamo visto dei posti stupendi, la natura ci ha lasciato davvero senza parole, abbiamo visto dei luoghi bellissimi, dei panorami meravigliosi, Perimedo, Deosai, Bilamilk, la Valle dell'Unza e tanti altri. È veramente di una bellezza incredibile. Le persone sono sempre state gentilissime con noi, siamo sentiti sempre accolti, tutti molto disponibili, ci salutavano tutti, insomma il calore che abbiamo ricevuto dalle persone è stato veramente tanto e questo è stato bellissimo, come è stato bello vedere la bellezza della natura, la bellezza della natura e la bellezza delle persone sono state veramente tante. Il tempo siamo stati fortunati, abbiamo trovato bel tempo, il nord c'è più fresco rispetto a Islamabad, ma insomma non c'è troppo freddo, quindi siamo stati benissimo. È stata veramente un'esperienza stupenda che porteremo nel cuore a casa in Italia. The food of the Pakistani, do you The like? food very good. Il cibo è stato molto buono, è diverso rispetto all'Italia, ma ci siamo sempre trovati bene, abbiamo cercato di assaggiare tutte le cose locali, poi avevamo il nostro amico insieme a noi, il driver, che ci facevano assaggiare tutti i prodotti, tutte le cose che trovavamo. Nel nord c'è un'ottima frutta secca, ma anche il cibo è sempre stato ottimo ed è sempre stato buono, quindi siamo trovati molto bene anche su quello. Good. Grazie. When you want to revisit in Pakistan again, if you come back, Non so, I don't know when I can come back, ma mi piacerebbe tornare perché è un paese bellissimo e ci sono tantissime cose da vedere. Abbiamo visto una piccola parte, ma ci sarebbero tanti altri posti, appunto il Kailash, il Kashmir, ma anche Lahore, tante altre parti, Karachi, la parte del sud, insomma è un paese grande con tantissime cose da vedere, tantissime persone accoglienti, quindi mi piacerebbe molto poter tornare un giorno. basically I am from Kashmiri, so when you come here again, so I love to visit to Kashmir, and I'm your host in Kashmir. Ok, Inshallah. thank you, inshallah, thank Inshallah. you. Thank you, and have a great time. Do you want to say something extra? Okay. It's okay, yeah. Okay, thank you. Hope you see you again. Inshallah, inshallah, inshallah.